Teo sediutore, mamma mia, domenica di ovanda, me festina, gloria a padre, figlio, spirito santo, reggo in eterna, donna storia, nel mistero della morte di nostro Signore Gesù Cristo, per il nostro Vincenzo e la Vincenzo della Vincenzo. Oh Signore, non abbandonatemi proprio adesso, lo sto tirando avanti da sola. Io faccio quello che posso, lo vedete anche voi, ma senza la vostra grazia non rifererò mai a niente. Ave Maria, grazie prima da voi. Oh Signore, che sei morto in croce per i nostri peccati, non guardare i nostri meriti, ma alla tua bontà. E fa che stacqua benedetta, che passa sotto la croce del tuo calvario, lavi tutti i mali dell'anima e del corpo. Gloria, padre, figlio, spirito santo, sicuramente in principio e anche in sempre, e ti sei con la secolò, l'uomo. Gesù mio, perdonate tutti i nostri peccati, anche quelli che abbiamo commesso senza sapere di commetterli, e per l'amore delle vostre cinque piaghe, per i dolori della vostra Santa Madre Maria, per tutti i santi del Paradiso e per tutte le anime buone. Fatemela sta grazia, oh Signore. Non potete rifiutarmela.